18 feriti, tra cui una donna trasportata in elisoccorso in condizioni definite gravi all'ospedale di Ferrara. È il bilancio dell'incidente che ha bruscamente interrotto la visita alle valli di Comacchio di un gruppo di anziani dell'Università della Terza Età di Mogliano. Altri 2 pensionati hanno raggiunto l'ospedale in ambulanza. I restanti 15, con lievi traumi, botte ed escoriazioni, sono stati smistati nelle altre strutture sanitarie della zona. Intorno alle 12:30 il pulmino della società di trasporti Gran Turismo Auriga Tour di Spinea è uscito di strada capovolgendosi nel fossato, ferito anche l'autista, un 34enne veneziano. L'incidente lungo la strada Foce. La comitiva era in gita nelle valli, aveva noleggiato un pullman Gran Turismo e un minibus. A bordo di quest'ultimo viaggiavano in 21. Procedendo verso Bettolino, il conducente, per cause ancora da chiarire, ha perso il controllo finendo a velocità sostenuta nella scarpata. Tra i passeggeri ribaltati e schiacciati è stato il panico. Gli automobilisti di passaggio hanno prestato i primi soccorsi in attesa dell'arrivo di 118 vigili del fuoco e forze dell'ordine. Alcuni passeggeri sono riusciti a rompere una delle porte facendo uscire i feriti meno gravi.